Musica Il venticinquesimo compleanno Francesco Cafiso lo ha festeggiato nella sua città inaugurando con un'anteprima d'eccezione la settima edizione del Vittoria Jazz, del quale cura la direzione artistica. Ad invitarlo sul palco del teatro comunale per un duetto d'autore, il chitarrista taorminese Francesco Buzzurro, il cui concerto ha aperto di fatto la rassegna. Insieme hanno suonato una melodia tratta dall'ultimo album di Buzzurro, dal titolo Cuore di Migranti. Quello tra il sassofonista e il chitarrista, artisti siciliani di fama internazionale, è un sodalizio consolidato. Uno dei brani proposti, preludio alla banda, è stato scritto da Cafiso, cimentatosi anche come pianista. Il sipario ufficiale sul Festival Ibleo si aprirà il 7 giugno in cartellone un concerto di Anducro.